Ora siamo qua con Deipat, Poropat, per illustrare quello che è una delle ultime creazioni del comune di Trieste. Ci mancava in effetti, qui a Barcoli, in Pineta, un cappetto, quindi dopo un doclampini fatti per Ben, con il maestro Poropat anche di Clamp, gli dimostreremo la Keba, ovvero la versione triestina di The Cage. Qui oggi posso veramente fare un'eccezione. The Cage, New York City, qua veramente tutto quello succede. Bastava chiamare infatti il vice sindaco per farsi fare questo campetto serenissimo, in cui ovviamente tutti i giovani virgulti stanno giocando. Obiettivamente anche qua va la stessa regola che sono. Tutto poi succede. La rete poi l'ho fatta mettere io perché sennò per me era troppo facile segnare. Alla prossima Alla prossima Alla prossima That tonight's gonna be a good, good night I feelin' Woo-hoo That tonight's gonna be a good night That tonight's gonna be a good night That tonight's gonna be a good, good night Tonight's the night Let's live it up I got my money Let's spin it up Go out and smash Smash it Like on my car Like on my car Jump out that sofa Come on Let's get get off Fill up my car Drink Mazel tov Dime Look at her dancing Look at her dancing Look at her dancing Take it off Let's paint the town Paint the town We'll shut it down Shut it down Let's burn